Il Cile, eccoci al Wind Summer Festival, beh diciamo che due anni fa l'estate l'hai spaccata con un pezzo che è stato veramente un gran tormentone Sì, diciamo di sì, infatti è sempre piacere tornare anche singolarmente in queste situazioni perché sono situazioni che ricordo davvero con grande divertimento ed euforia Ora arriva un nuovo singolo, era bellissimo, mi colpisce subito la prima frase, cioè ce la citi? Sì, quella volta che ti sei rotto a piedi imitando anni Ma senti, ma come ti vengono queste frasi? Dalla vita che vivo, che essendo una vita un po' fatta di... una vita rocambolesca, mi infilo in situazioni a volte bizzarre Le persone che si liegano a me, in questo caso questa mia ex ragazza di lunga data, imitando un balletto di abbracci, mentalmente si è rotto a piedi E questa è una cosa che ricordo con dispiacere nel momento ma con un affetto tenero adesso Ma è la stessa che considerava Che Guevara l'unico uomo che aspira sesso, no? No, io vengo lasciato da altri tipi, ciclicamente da diversi tipi di ragazzi Molto bene Ci sarà un motivo Ci sarà un motivo, vabbè, però... senti, si riduce anche da un tour europeo? È stato molto bello perché comunque è stato un tour molto rock ho potuto veramente assistere a un live molto sanguigno di una delle mie band rock preferite che sono gli After Hours, ho imparato molto bene molto bene, ma senti, diciamo che questo singolo poi sarà prepista anche di un progetto un po' più ampio il disco che dovrebbe uscire a settembre lo stiamo concludendo adesso siamo caldi, siamo qui per questo era bellissimo, comunque è una canzone anche accompagnata da un videoclip molto particolare sempre nello stile in printing cile sì, sì, è un clip che abbiamo girato appunto in un day off di Barcellona l'ultima data che ho fatto con gli After e la location si sembrava adatta, abbastanza malinconica perché nonostante fosse qualcosa di marittimo il clima l'ha reso più malinconica senti, io non posso che ringraziarti, facciamo un saluto a Dall Music Italia un grande saluto a Dall Music Italia da Cile ciao